Che cosa si pesca in questa zona? In questa zona principalmente sono presenti parecchi salmonidi, principali la marmorata, la trota fario e il temolo. Tenga presente però che in questa zona specifica c'è il divieto per la cattura della marmorata, esiste il no kill. Poi ci sono tante specie di ciprinidi, comprese la sanguinerola, la tinca, il barbo comune e altre specie, il cavedano, che qua sono frequenti e sono delle ottime prede per i pescatori. Abbiamo visto quindi pesci diversi e anche tecniche diverse nella pesca, tipi di canne da pesca diverse anche. E sì, ultimamente con tecnologie e anche materiali diversi sono frequenti tanti tipi di pesca rispetto a 30-40 anni fa, quando ero giovane io. Adesso anche i ragazzi, come lei vede, usano tanto la pesca a spinning, artificiali, cucchiaino, e c'è ancora qualche appassionato però che non predilige il lombrico o esche naturali. Lei citava il no kill, questo significa che c'è una sensibilità diversa nei confronti della pesca e nei confronti anche dell'intero territorio circostante, dell'ambiente in generale? Sì, sta nascendo questa sensibilità e questa forma di pesca diversa, di non cestinare, che fa onore anche ai ragazzi, specialmente giovani, e che vengono su con questo criterio, che prediligono questo tipo di pesca e rilasciano il pesce catturato, perché trovano soddisfazione a non cestinarlo da una parte, ma perché sanno che poi questo pesce ne produrrà dell'altro, ci sarà la riproduzione. Ecco, in questo momento noi ci troviamo lungo le rive del Brenta, in località Camazzole, nel comune di Carmignano di Brenta. Questa è una zona dove la specie ittica regina è la trota marmorata, è una trota che predilige questi tratti d'acqua, fiumi di grande portata, con velocità di correnti medie, ed è una specie considerata vulnerabile a livello italiano ed è inserita tra le specie prioritarie a livello comunitario nella direttiva Habitat. Per questo motivo la provincia di Padova effettua anche tutta una serie di interventi a favore della protezione di questa specie, tra cui ripopolamenti ittici con materiale geneticamente selezionato, controllato, e proprio lungo questi tratti. Sono state istituite anche delle zone di divieto di pesca nelle aree di frega e vi sono ovviamente delle limitazioni per quanto concerne la pesca a questa specie. La taglia minima consentita sono 45 cm ed è possibile catturare non più di un capo a testa al giorno per pescatore. Che pesce è questo? Questo è un persico reale, è l'unico pesce persico tipico del Brenta e dei fiumi della pianura padana. È una specie endemica che non è mai stata soggetta ad allevamento e per cui gli esemplari che si trovano sono tutti selvatici. Ed è facile trovarli? È abbastanza facile trovarli nelle zone di acqua più tranquilla e raggiunge una taglia attorno ai 5-6 etti. E questo è possibile pescarli o c'è il divieto? Questo è possibile pescarli nel rispetto delle misure e dei tempi determinati dalla regione e dalla provincia di Padova. Che tipo di associazione è la vostra? La Sorgente è un'associazione nata per volontà dei pescatori locali che avevano a cuore la difesa del fiume Brenta. Si sono associati nel 1972 e hanno da subito dato delle regole più stringenti in termini di protezione ambientale e di limitazione delle catture. Conta circa 800 soci. Quali sono le caratteristiche di questo territorio? Caratteristiche di questo territorio sono la presenza della trota marmorata, nella sua varietà chiamata Ceppo Brenta, che ha una caratteristica morfologica che la distingue da quella dell'Adige piuttosto che del Piave, e poi la presenza di tutte quelle varietà ittiche tipiche dell'Alta Padovana, che vanno dalla sanguinerola fino alla presenza del luccio, che assieme alla marmorata sono i pesci con le dimensioni maggiori. Questa è una trota fario, è parente della trota marmorata ed è la trota più comune in Europa. In questo caso è un esemplare sterile, in quanto vengono fatte le emissioni di esemplari appunto di fario sterili per aumentare la pescosità del fiume, ma per evitare l'ibridazione con la trota marmorata, della quale è appunto parente. E lei è caratterizzata da questi puntini rossi, vero? Caratterizzata da questi puntini rossi che spariscono quando la trota diventa più adulta e restano tutti neri.
Le dimensioni di questa trota possono raggiungere quelle della trota marmorata, cioè circa attorno ai 10 kg. Questa ha il segno di un airone sulla coda che ha cercato di predarla probabilmente quando era più piccola. Eccolo qui. Questo è un cavedano invece, vero? È un ciprinide e non è neanche lontanamente parente della trota marmorata, che è un salmonide, ed è un'altra specie endemica del fiume Brenta ed è molto comune in tutta Italia e in tutta Europa. Questo è il barbo comune, che si differenzia dal barbo canino perché il canino è tutto maculato, è un'altra specie, mentre questo è il barbo comune e che è anche pescabile, ha i suoi periodi di divieto ma anche i periodi di cattura. Ci siamo spostati di qualche chilometro e adesso siamo in una località tra il comune di Fontaniva e San Giorgio in Bosco e siamo di fronte a questo lago artificiale che è conosciuto per il carp fishing. Ci illustri questa tecnica di pesca che sembra che stia facendo sempre nuovi adepti. Niente, carp fishing è una tecnica abbastanza semplice, diciamo, non c'è niente di complicato. È che adesso aiutati anche con la tecnologia proprio di alto livello, riusciamo a trovare i pesci, le carpe in questo caso, abbastanza facilmente in questi ambienti. E niente, li peschiamo sperando sempre di trovare la big, diciamo. Perché appunto la caratteristica di questo pesce è cercare di trovare un pesce di grandi dimensioni, fotografarlo e poi Farlo nel suo ambiente praticamente, rimollarlo proprio come è uscito, rimetterlo dentro in acqua come è venuto fuori, lo rimettiamo. quindi massima tutela per il pesce, massima tutela per l'ambiente. Ci illustri un po' anche l'attrezzatura. Qui abbiamo l'esca, che non è altro che una pallina profumata con delle farine semplici, semolino, farina di pesce. E come mai avete più canne? La legge consente 3 canne in tutta Italia. Nei laghi a pagamento facciamo un'eccezione, peschiamo con la 4ª canna, che non è altro che la canna jolly, magari sul sottoriva, magari nei 3 fuori a largo e quella sottoriva, diciamo, a cercare il pesce. E qua vediamo una specie di barca telecomandata. Sì. Non è altro che una barchetta telecomandata a distanza, che si può andare anche a 500 metri e praticamente cala la lenza in più la pastura. Pastura e l'esca in sì. Il carp fishing è una tecnica di pesca relativamente moderna che si sta sviluppando in questi ultimi anni, vero? Allora, il carp fishing non è altro che l'evoluzione della pesca da carpa, che in Italia ormai esiste dai primi anni 90. È stata inventata veramente in Inghilterra verso la metà degli anni 80, dopo si è spostata anche da noi. La Regione sostiene, promuove e valorizza questo tipo di pesca. Con che attività, con quali progetti? Noi abbiamo istituito dei bandi proprio per supportare iniziative delle associazioni e per cui anche di chi gestisce questi laghetti di pesca sportiva e un'ottica di promozione anche turistica di questi luoghi. Tra questi progetti ve n'è uno
che ha realizzato un interessantissimo sito internet www.ilaghidipesca.it, che raccoglie un po' tutte le realtà di questo tipo in provincia di Padova. È un sito molto interessante dove si possono trovare informazioni sull'apertura, sugli orari e soprattutto su dove si trovano queste località, e che sono molto utili per il turista, per il pescatore che vuole avvicinarsi a questi ambienti.